Io faccio il gesto e io faccio il suono. Pronto? 3. Ma devi fare il suono! Non suono, devi farmi prima vedere la mossa, se no come faccio io? Dai, riproviamo, dai. Pronto? No, mi devi dire 3, 2, 1. Se no come faccio? Devi dire 3, 2, 1. Io faccio il gesto. Dai, ora sei, dai. Ok, prima il gesto, poi...